Si è complimentato al telefono già dal primo pomeriggio con Luigi Brugnaro per la sua riconferma primo cittadino di Venezia. L'anticipazione dall'autore della citata telefonata, Pierpaolo Baretta, candidato sindaco di Venezia per il centro-sinistra. Ma si profila una vittoria al primo turno del sindaco, al quale ovviamente auguro buon lavoro. Venezia ha bisogno di una guida, è per questo che sarò da subito presente in consiglio comunale all'opposizione, annuncia. Da qui si riparte, cioè quello che abbiamo percepito è che bisogna essere tra la gente, nel territorio. Molti candidati lo erano già, molti di coloro che hanno fatto opposizione nei 5 anni precedenti lo erano, ma quello che è emerso è l'esigenza di un'azione corale, di un'azione collettiva. Bisogna partire dai territori e lo dimostra anche il risultato. A Venezia Centro Storico noi abbiamo un risultato migliore di quello che abbiamo in terraferma e in molti quartieri popolari. Motivo di riflessione e di pronta azione da parte del PD di tutto il centro-sinistra, specie in vista di futuri scenari di governo, il fatto che Brugnaro, nell'espressione del voto, sia andato al traino di Zaia, con quest'ultimo che ha di fatto cancellato i grillini in regione, prosegue. E questo apre anche una pagina inedita della stessa gestione che avremo nell'amministrazione nei prossimi tempi. No, io penso che Zaia con il risultato di ieri naturalmente è proiettato in una prospettiva di carattere nazionale e questo influenzerà le scelte e le decisioni dei prossimi tempi. Da qui per tutti comincia una nuova storia politica. Poi fai questo.